Fuga, fuga, scrittori in fuga, col cranio fracassato a Porta Palazzo, dolcezza di agrumi, su camion da Sicilia oppure odore capri, anacapri, cardi, anacardi, cardinali, addolcite con prati verdi aiuole, linee austere, palazzo madama e madamine, con rusche, con le occhiaie interminabili, malati, terminali, agonia di granchi nelle umide casse al mercato del pesce, bianche trombe, scosciate majorette, dalla collina in primavera effluvio d'erba cipollina con matte castagne, d'autunno viale Tovez, Salesiani e albergo Aore con cioccolatini mattutini. Quando Corso Regina, nero e giallo come il culo di una vespa, punge e muore, sotto il tailleur metamorfosi a rovescio, la farfalla si imbruca e si inlarva e si ignora la signora sul 16 che sfreccia nella cosiddetta feccia senza torinesi a bordo. Era un dolce ricordo una sera in Corso Bologna, l'amica non resisteva più e accovacciata, rimboccata, smutandata davanti a un Fiat Fiorino fa pipì e da Superga nel festante coro lascia un nuovo decoro ai castellani buoni che osservano lo spazio che si incurva dalla mole giù giù fino ai morazzi luccicanti di scaldi e roteanti luci azzurre con profumo di lustre conchiglie in cui Venere incompresa nasce al prato di via Artom con saggezza di condom al meglio che non coglie nessun film per via Roma griffata di stronzette. L'angoscia è un'onda immonda che lo afferra e lo circonda minacciosa e gli manca qualcosa, Torino laboriosa, Torino volontaria che toglie anche l'aria. Amore mio, l'amore è sempre un gesto inconsulto, talvolta anche un insulto. Torino che non svela, Torino che querela, Torino è una candela precaria. Quando il sole la pulisce, quasi più non riconosce le sue luci intubate nel fascio, cortese, galante, gentile, dura e fredda col guanto, col fucile, col torbido dei preti, con la disperazione dei poeti e delle troie annegate in buonismo e cioccolato da baratti scandalosi fra parenti fastidiosi e inquietanti presenze di eminenze, mimetici avvocati, annotati, anottai, bottegai, arricchiti, analfabeti, devoti, ma soffia un vento che consola, intermittente, arginando il terrore lungo un viale ossidato d'argento, fottuto di tristezza, seduto su una panca di piazza Statuto dove tutto sembra chiuso, si riapre, si scioglie, all'improvviso sorride, lo accoglie, così riprende fiato, così grato di gioia riprende la fuga, la fuga, la fuga. Grazie.